dove il legno ancora vive, a Vigo di Cadore, dove andiamo a conoscere l'azienda Fausti Legnami. L'azienda nasce nel 1965, il fondatore è il signor Angelo Fausti, che poi ha lasciato in mano ai suoi 3 figli l'attività. Loro si sono specializzati adesso soprattutto nella fornitura e posa in opera di grosse e piccole strutture di carpenteria lignea. La prima lavorazione, la segheria, non è più remunerativa. Sì, certamente. Una volta il lavoro era diverso, la richiesta era diversa, adesso siamo passati a una carpenteria specializzata, a controllo numerico, il cliente è sempre più esigente e vuole il prodotto sempre più finito e stiamo cercando di dare proprio questo al nostro cliente. Altre lavorazioni oltre la carpenteria? Case a telaio, case prefabbricate in Ixlam, rustici in legno, tettoie, tutto quello che riguarda, diciamo, la filiera del legno come fornitura e posa e vendita legnami. Il futuro del settore dunque può essere nelle case in legno? Sicuramente è una grossa potenzialità che ha la zona come fornitura di materiale direttamente. È una casa comunque sostenibile, ha costi di produzione e di posa, possiamo dire, anche leggermente diversi da una casa in muratura e il legno resta sempre comunque un materiale sostenibile che può aiutare la zona a crescere. Da dove proviene il legname che lavorate? Ma ci riforniamo soprattutto in Nord Italia e il legname industrializzato, diciamo lo bilame e lamelare, proviene comunque prevalentemente dall'Austria. Che cosa ha comportato per voi Vaia? Sicuramente ha portato del lavoro in più nelle 3 settimane successive, perché ha portato molto scompiglio sui clienti privati, sulle aziende direttamente, ha scoperchiato un po' di tetti, ha portato molta difficoltà nell'organizzazione del lavoro. Filiera del legno veneto, è possibile? Ma l'idea è molto interessante, perché partendo magari dal piccolo privato, andando ai consorzi di legname, potrebbe essere interessante una fornitura diretta proprio da questi soggetti fino alla produzione in azienda che sicuramente potrà portare dei vantaggi sia al privato che all'azienda che alla zona in sé, insomma.